Vieni, vieni, Maria Antonia, vieni! Un applauso, un applauso! Ah che bello, sono qui nella giung... Ah che bello, sono qui da sola nella giungla, bevendo la mia Coca-Cola e leggendo il mio tobolino. E se arriva il leone, lo prendo per la coda e lo faccio volare all'altra sponda del lago. E tu chi sei? Sono la mosca cieca. Tu chi sei? Sono la coniglietta e sono qui bevendo la mia Coca-Cola e leggendo il mio tobolino. E se arriva il leone, lo prendo per la coda e lo faccio volare all'altra sponda del lago. Oh che bello, sono qui! E tu chi sei? Io sono il grillo. E tu chi sei? Sono la coniglietta e sono qui bevendo la mia coniglietta. E se arriva il leone, lo prendo per la coda e lo prendo per la coda e lo faccio volare all'altra sponda del lago. Oh che bello! E tu chi sei? Sono la gatta. E tu chi sei? E se arriva il leone, lo prendo per la coda e lo faccio volare all'altra sponda del lago. Oh che paura! E tu chi sei? Sono l'elefante. E tu chi sei? Sono la coniglietta e sono qui bevendo la mia Coca-Cola e leggendo il mio tobolino. E se arriva il leone, lo prendo per la coda e lo faccio volare all'altra sponda del lago. Oh che paura! E se arriva il leone, lo prendo per la coda e lo faccio volare all'altra sponda del lago. E se arriva il leone. E tu chi sei? è tutto qui dai è tutto qui dai e tu che sei? sono la coniglietta e sono qui bevendo la mia coca cola e leggendo il mio tovolino e se arriva il leone lo prendo per la coda e lo faccio arrivare all'altra sponda del lago e tu chi sei? io sono il leone e tu chi sei? sono la coniglietta e sono qui bevendo la mia coca cola e leggendo il mio tovolino e qualche volta dico quattro cavolate grazie